E ragazzi, come va? Io sono FieriNichi E io sono Steffa, che si chiama Wichit E oggi siamo qui con un nuovissimo, fantastico gioco Che è molto simile alla ProPant Digimod E ovviamente abbiamo deciso di provarlo in compagnia di Espigiochi e Luca Esattamente, gli sviluppati del gioco ci hanno dato le chiavi per poterlo provare Perché ancora non è uscito, ma ragazzi, è fantastico È bellissimo Allora, chi si nasconde è una streghetta Si può trasformare in qualunque oggetto, ma ha anche la magia Infatti potrà fluttuare in giro per poter andare nei posti più alti della mappa Può trasformarsi in qualsiasi oggetto di tutta la mappa Ed è un qualcosa di fantastico Invece chi cerca avrà una gallina che potrà, diciamo, dare degli indizi per scovare le persone Perché quando sarà vicino a qualcuno farà C'era bisogno di fare il verso Quindi è davvero fantastico, secondo me è addirittura meglio del ProPant Digimod Quindi non potevamo non farlo Buona visione ragazzi Una dieta, Espy, la potevi fare, eh? Beh, anche tu Dai, facciamo un po' di pancia contro pancia Vieni qua Ti faccio vedere una magia, Espy Guarda Che magia? Come fai ad avere quella cosa? Lo sai io cos'ho? Sì? Guarda io cos'ho? Una gallina, Espy Ah, una gallina Dove l'hai rubata? Eh, il pollaio qui vicino, ma non dirlo, ok? È una gallina a Segugio Ci permette di individuare dove sono loro Ah, bello Ma allora è anche utile Oh mio Dio, dobbiamo prenderli Userà la mia gallina a Segugio Meno male che c'è la gallina di Espy, eh Dai, gallina fai qualcosa Posso unirmi a voi? Se mi dite dove siete lo tradisco subito No, non puoi Lasciamo Espy e la sua gallina da soli A cercare, a cercare Allora, vabbè, dai Io inizio a muovermi un po' Uuuuh Sono molto fieri Non ci troverete neanche sparando in giro Addirittura Addirittura Qualche indizio, però dai Eh dai, appena iniziata Aspettiamo ancora un minutino E poi pretendiamo il primo indizio Già gli indizi qui Ok Già gli indizi Facciamolo La mia gallina è confusa E quando è confusa è tanto triste Volete vedere una gallina triste? Ignorate, l'avete permesso di ignorarla Infatti sto facendo finta di non sentire Non c'è bisogno di sopportarlo anche voi Basta che lo sopporto io D'altronde ce l'ho io in team Ma dimmi che non è triste questa gallina Fammi vedere, dai Oddio, aspetta Ha trovato qualcosa? Ha trovato qualcosa? Brava gallina Spara, spara, spara Spara, spara Non lo so, ma in questo raggio In questo raggio d'azione Allora Ferrenichi sta ridendo Mi sa che la gallina si è rotta Ferrenichi sta ridendo Secondo me non funziona bene Io stavo ridendo Sono qua, sono qua Sto ridendo tutta l'ora Sono qui vicino Aspetta che la lanci un'altra volta Ok Oddio, io sono qui Sono qui La devi cambiare Non è guasta È di pura razza No, no, Espy Non dubitare della tua gallina Hai indovinato Quelle sedie? No, ma davvero Non sono quelle sedie Rilanci la gallina Vai gallina Dove siete? Tanto lo so che siete qua Devono essere qui Devono essere qui Da qualche parte La gallina non mente mai La sedia No, io non capisco Dove sono? Espy Ci sono due fette di farmaggio Dove? Prendili L'america vola Prendili subito Gallina, prendili anche tu Allora Dove è finito? Sono qui sopra È rimasto solo Luca Ok Ok, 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 ok È troppo in alto Vai Espy Prendilo corrompino Prendilo corrompino Scappa Luca Vado Prendilo Fuoco Bravo, bravo, bravo Eccolo, eccolo È sceso, è sceso Dove, dov'è? Espy respira Espy respira L'ho preso con la gallina Sì Giusto? È stata la mia gallina Luca ma ti sembra che si deve trovare un accidenti di gallina? Non ci avrò mai visto Hashtag La gallina migliore del mondo Espy guarda Io ti stavo criticando Ma ti devo ringraziare Guarda, non ci credo Non ci credo Se non fosse per la gallina Non ci avessi mai visto Lo faccio da una vita Sì, allevo galline Per andare a caccia di Di forme di formaggio Oddio Steph Cosa sono Cosa siamo diventati? Siamo delle streghette Siamo invecchiate all'improvviso Trasformati in una bibita diversamente buona E seguimi Allora Portato Guarda questo posto Una bibita Devi saltare Devi saltare Bisogna aspettare bene No Mi sono Inciampo Inciampo Stefano No Non ho iniziato Non so fare le scale Un attimo Allora Usa tasto destro Così flutti E poi non nominare le scale Perché devi nominare Trasformati in qualcosa velocemente Secondo me ti hanno visto volare Secondo me ti hanno visto volare E arrivano subito qua No Non avete visto niente voi Ti rendi conto che adesso Gli basta cercare delle scale Espy per colpa tua? Qua ci sono delle scale Forse Dai cercate delle scale Ho trovato qualcosa di interessante Dove sei? Ho sentito un rumorino Eccolo No Via Non ci credo Via Via Ma come vi fate trovare Sua Ma come siete ridicoli Corri Corri È già morto Sei diventato un cadavere Stef Ricordati Ricordati che l'ho fatto per te Va bene Tu sai cosa mi riferisco L'ho fatto per te Va bene Va bene Sicuramente ha sbagliato qualcosa No vabbè È il fatto che lui ha detto le scale Per distrarvi E tenere a sicuro Il mio nascondiglio Esatto È stato valoroso Però se lo merita perché è arrivato in ritardo La gallina Dove sei? Dove sei? Qua sulla collinetta Ma voi non avete le galline della mia stessa razza Quelle che funzionano Ha ragione Ha ragione Non avete le galline di Espy Vedi? Aspetta Vedi che non fa niente È qui È qui in zona È qui in zona Qui sopra No No Non è lì No è qui in zona Perché la gallina Guarda dove è andata la gallina Vedi è lì in mezzo i barili Guarda com'è Continuano Lì ha confusi Il posto dove era nascosto Espy Continuano ad andare solo lì E io sono là intorno Che li guardo È È davvero bellissimo Grazie ragazzi Che continuate a non trovarmi Guardate dentro le finestre della casetta Qui in zona Perché la gallina fa il verso qua Quindi lui è qua È qualcosa di questi oggetti Espy l'ha corrotta No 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 Sei qui sopra Mi ha dato tutto il mais che avevo La gallina guarda sull'albero però La gallina Ah perché guarda pure verso dove Certo guarda Guarda la direzione Ah davvero Pensavo fosse solo segnale Non so se è una coincidenza Ma lei stia guardando sull'albero Sì ma se c'è la gallina strabica Non incolpare La gallina nostra Io sono rimasta la gallina che fa un rumore Che guardi pure Buona a sapersi Da rimpi Solteremo anche quello Espy segnatelo in un block notice Questa cosa che è davvero utile Ti sei spostato vero Non è possibile Dire che in due non li vediamo Mi sa che ne l'ha trovato Dov'era? Era lì sopra Ma dai davvero? Era una pera da due ore Ma dai pensavo di aver toccato tutto E invece no Le galline non mentono mai Mi dispiace Uffa Ciao gallina Ci dovrei dare una mano Fere Aspetta Ascolta Ascolta Dimmi Stanno confabulando Noi confabuliamo col pensiero Abbiamo bisogno di qualche indizio Quindi dobbiamo ascoltare Quello che dicono E quello che fanno Secondo me Vediamo dove mi porta la gallina Espy Espy Guardami Secondo me sono lì sopra Io inizio ad andare Lì Oh mio dio Già Ma cosa sei sei spiderman Aspetta Ti lancio anche la gallina Magari ti può essere utile Vai gallina Grazie Grazie gallina Non ti preoccupare È caduta Però ha detto che non c'è nessuno qua C'è una gabbia viola nascosta qui dietro Cos'è? Steph Espy Devi trovare a loro Non devi trovare magici Secrets Espy si tracca Con qualsiasi cosa C'è tipo Vieni qua C'è una sorta di criccito radioattivo Espy non vengo là Dobbiamo trovare i due Fidati Fidati Vieni un attimo qua Devo venire Sì Seguila ormai Altrimenti non continuo a cercare Io tanto lo so che eravate lì E che ero vicino a trovarvi Allora io ti dico una cosa Tu non mi sei neanche passato vicino Ma neanche in lontananza Proprio Guarda che carino Che trovano le scatole Ma che cos'è? Non lo so Voglio scoprire cos'è Vai gallina Secondo me Espy è un gatto Che se liberano le streghe Gli dà dei poteri incredibili Non credo però Sì Secondo me sì Oppure Se lo libera la gallina Chissà Ok Io spammo le galline allora No Espy Oh è arrivato anche Steph Allora Finalmente pure Steph Finalmente Ciao Oddio È partita una lanterna Dove sono? Lancio la gallina Dove? Dove sono? Ma dove sono? Ma dove sono? Guardati qua nel davanzale Ma dove? Dove? Espy tu li vedi? Guarda lì Maledetti Ma dove eravate? Cioè non ci avete visto Eravamo proprio In una casetta Su una finestrella C'ero io il boccale E Luca la mela Come cavolo Potevano stare qui così Cioè ci avete anche guardato in faccia E a un certo punto Ti ho guardato Tu mi hai proprio guardato dritto E non mi hai visto Io no No Vabbè Vabbè Però Vabbè Espy ci hanno umiliato questo round Non è giusto Seguimi Questa volta è un nascondiglio buono Non descrivere nulla di quello che facciamo Capiscimi Immediatamente Sì Ok Mi hai capito? Filati di Espy Hai capito l'idea? Circa Attaccami i polli Ok Ok Non nominare nulla E stiamo qua fermi Secondo me funziona Secondo me funziona Se non funziona Cosa facciamo? Allora se non funziona Tu scappi dritto E io dall'altra parte Volando entrambi Perfetto In modo tale che ci splittiamo E cerchiamo di sopravvivere entrambi Ok? È geniale come cosa? Allora vediamo Lo so Può funzionare Però non lo so Può funzionare ma non lo so Non funzionerà mai Luca Luca Cosa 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 Qui la gallina ha fatto qualcosa di strano Non dirmi che sono di nuovo qui sopra Ha fatto l'uovo tranquilla Vieni qua Lì vedi che stanno volando La mela Scappa Espy Vai vai Scappa Oddio Oddio c'è la barriera No Ok Espy ma era ovvio che lì ci fosse la barriera Ok Io vado fra i tetti Luca Non lo vedo Dove sono finiti? Eccolo là Cioè eravate di nuovo Scappa Espy Non venire dove sono io Perché altrimenti ci beccano Se eravamo nello stesso nascondiglio Dai ma che ridicoli Ok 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 Mi hai lasciato solo Allora vediamo Ce la puoi fare? Due minuti e trenta Allora non è male il mio nascondiglio Ma uno contro due Per tutto questo tempo La vedo grigia È un po' di qua comunque Eh sì Oddio oddio Steph è molto rischioso Lo so Espy Lo so che è rischioso Soprattutto con quella donnata gallina Che parla sempre Solo la tua non funziona Guarda è qui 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 Ha appena detto Dannate galline Dove sei? Cosa sei? No! Mi sa che ha subito scoperto cos'è Opla Ti ho trovato Luca Ok sì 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 No non puoi andare Zico taggo Vai vai Zico No! Bravo Luca Che poi a me la gallina Me l'ha fatto vedere Ma c'era un cancello Tra me e te Lo so Non so perché me l'ha fatta vedere Dall'altra parte Infatti non è giusto Le galline possono Ah ma io prendo la gallina E basta Cioè è troppo utile Andiamo di doppia gallina Così le distruggono Sì ma adesso si mettono sui tetti Luca hai qualche idea? Sì Ok ok No perché Possiamo andare Con la gallina sono un po' in difficoltà Sì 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 Dai sfoggiamo le nostre galline No le doppie galline Dai Via Vai Luca io ti sto seguendo Come l'hai già trovato? No no Luca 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 Perché l'hai già trovato? Come? Ah dannazione Eh tutta una Cocco? Cocco dove siete? Io ho seguito Luca Allora allora Devo muovermi piano piano Guarda lì vedi che volano Qui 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 Dai no lasciatemi in pace Non avevo ancora Finito di nascondere Dai in effetti Cioè guarda dove Lasciali Ma stanno andando sui tetti Ma divertitevi con le galline adesso Venite nei tetti Aiuto Mi hanno tirato una gallina Ma sono pazzi Fa male Fa male la gallina Veni qua Lanciano le galline Allora Non c'è nessun formaggio Non dirmi che questo è un labirinto Ma dai Sì è più un labirinto Ma quanto Veni qua Dove vai? Cerco di chiuderlo È qua È qua È qua È qua È qua Dai ma perché non sei riuscito a volare via? Devo saltare Devo saltare Devo saltare Aglia Fere L'ho ucciso Ucciso Vai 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 Doppia gallina for the win Non è gioco Fa schifo Non abbiamo il rampino Non abbiamo il rampino Siamo in mezzo al labirinto Lo so Allora cerchiamo di uscire da sto labirinto Prima di tutto Luca non è molto buono E poi cerchiamo Luca Luca Era solo temporale Luca dove sei? Allora Di gallina lo cerchiamo Assolutamente Via gallina Io quando si stanno avvicinando Luca ti avviso Attento Allora è fuori È fuori Luca attento È fuori Perché stanno cercando i trampolini Stai fermo Quindi sono fuori nel cortile Luca stai fermo Questa scena è davvero imbarazzante Per uno di voi due E credo che chi di due lo sa già Dove sei finito? Esatto Cosa sta combinando? Espì? No Io non so dov'è No no Infatti è quella la cosa imbarazzante Espì è quello È sempre quello il problema con te Eccolo Ecco Corri Luca Mi hai trovato Corri È qui È qui È qui È qui Vai espì Dobbiamo mettere un bando Alla doppia gallina Però è Uff Direi che ci siamo fermati così Per questo video è stato davvero fantastico Prima cosa commenti e sondaggio fateci sapere se lo volete rivedere Perché c'è ancora una mappa che non abbiamo fatto Due mappe che stanno per rilasciare Una modalità che neanche abbiamo provato È tanto troppissimo E tantissime abilità per cercare e per nascondersi Che ancora non abbiamo sbloccato Quindi secondo me ne vale la pena riportarlo C'è ancora tanto Perché c'è davvero ancora tanto Ricordatevi di passare ovviamente nel canale di ESP Giochi Che come sempre è in descrizione Dopodichè appunto fateci sapere se volete ancora vedere il gioco Tanti likes e tanti commenti E ci fermiamo così Per ragazzi non riesce così se è tutto Sciateci un like Nesta è la prima volta che ho detto il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao ciao Grazie a tutti Grazie a tutti.